L'essere umano perfetto Già, mi piacerebbe sapere qualcosa di più su di lui Vogliamo vedere cosa sa fare, cosa non sa fare Fa quattro passi, di qualche parola Ta voa, tes yeux, tes mains, tes lèvres No silence, no parole La lumière qui s'en va, la lumière qui revient Un sol sorire per noi due L'essere umano perfetto è solo qualcosa che diciamo Nella speranza che riesca a fare quello che diciamo che può fare How is the skin at the chin How is it on the legs, the arms, the foot We will see the perfect human functioning